Moneta messicana da 5 pesos. Qui è raffigurata un'aquila che trattiene col becco un serpente. Si legge la scritta Stati Uniti del Messico. Da questo lato c'è il ritratto di Vicente Guerrero, che fu un rivoluzionario messicano che nacque nel 1782, 10 agosto e morì il 14 febbraio del 1831. La moneta pesa 14 grammi ed è in rame nickel. Questi 5 pesos hanno circolato dal 1971 al 1978.